La storia che vi stiamo raccontando è la storia di un paesino, un piccolo paesino di 300 abitanti sito al centro dei Colli Ugani, nella splendida vallata a sud del Monte Venda. In antichità Faedo si chiamava Pede Venda. Il nome Faedo deriva dal faggio, albero un tempo molto diffuso in zona. For me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. ... ... Grazie a tutti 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 Grazie a tutti